Musica Musica In questo momento Pantana abbiamo di colpa in modo dei colini Insieme da lei un 3 su 3 classico per Pantana Salvatore Regaglia, Pier Giuseppe Regaglia e Francesco Falchi Il veterano del gruppo di 47enne Pantanese Vediamo cosa ci propongono questa seconda discesa Vediamo che Sala Alessio parla con una verticale anche per la formazione di Edo Maggiore Il giovane del gruppo Alessio Barranca Abominali per questo esercizio Possono un costume, un po' meno in genere Allora il cosmetto al prossimo dobbiamo anche per loro Fanno di rivolgere la partenza Ecco sono partiti Ancora ci hanno fatto le pizze Vediamo se riescono a rivolgersi Ma c'è il panchetto Ancora ci hanno fatto le pizze Il problema con il cavallo Vediamo tutti Rivedremo alla prossima giornata E adesso attendiamo invece Con questo piglio Vediamo che si tentano di sarsi Qualche difficoltà Ma intendeva i sarsi Sulle spalle Degli altri due Degli altri due anche loro Vedremo se ritenteranno Questo numero di manifestazione Mario Musca Pierpaolo Musca Sero già con Piercarlo E anche loro Pugliela Pugliela Non è diventato Un classico anche questo Pugliela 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 Non è diventato Non lo so Pugliela Pugliela E' ancora San Vito, San Vito con un'altra figura particolare, dovrebbero avere l'Elonetas, ecco, celebra il nome, lo strumento che ha reso famoso San Vito in tutto il mondo, terra di suonatori, Saracus. Sono partiti anche un numero che viene da loro repertorio, su Fuspe, con ausilio di un bastone, si isso il cavaliere centrale, è improvvisa, un bimbo di spogliarello, ma per i profani esiste anche qualche numero, il cavaliere si spoglia quasi del tutto, si prende un quarto. Un doppio ponte, un doppio ponte, giallo sul rosso, il corpetto femminile che risalta sui tre cavaliere, Claudia e Elisa. E' ancora San Vito con un'altra figura particolare. E' ancora San Vito con un'altra figura particolare. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.